Fede nell'universo. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetti 163-167. Il vostro Dio è un Dio unico. Non c'è divinità degna di adorazione, eccetto Lui, il più compassionevole, il più misericordioso. In verità, nella creazione dei cieli e della terra, e nell'alternanza della notte e del giorno, e nelle grandi navi che navigano attraverso il mare con ciò che giova alle persone, e in ciò che Allah ha fatto scendere dai cieli della pioggia, dando vita alla terra dopo la sua inerzia e disperdendovi ogni tipo di creatura in movimento, e che il suo dirigere i venti e le nuvole controllate tra il cielo e la terra sono segni per un popolo che usa la ragione. E tuttavia, tra le persone ci sono coloro che prendono altri, oltre ad Allah, come uguali a Lui. Li amano come dovrebbero amare Allah. Ma coloro che credono sono più forti nell'amore per Allah. E se solo coloro che hanno sbagliato considerassero che, quando vedono la punizione, saranno certi che tutto il potere appartiene ad Allah e che Allah è severo nella punizione. E dovrebbero considerare che, quando coloro che sono stati seguiti si dissociano da coloro che li hanno seguiti, e tutti vedono la punizione, e da loro vengono tagliati fuori i legami di relazione. Coloro che hanno seguito diranno: se solo avessimo un altro turno nella vita mondana, così potremmo dissociarci da loro come loro si sono dissociati da noi. Così Allah mostrerà loro le loro azioni come rimpianti su di loro. E non usciranno mai dal fuoco. L'Islam insegna all'umanità che l'unico a cui deve obbedire in ogni situazione è il suo creatore e sostenitore, Allah, l'esaltato. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetto 163. E il vostro Dio è un solo Dio. Non c'è divinità degna di adorazione se non Lui. In realtà, chiunque uno obbedisca, modellando così la propria vita su ciò che adora, anche se afferma di non credere in nessuna divinità. Gli esseri umani sono stati creati in un modo per cui devono obbedire e seguire qualcosa. Che questo qualcosa siano altre persone, i social media, la moda, la cultura o persino i propri desideri. Capitolo 25 Al-Furqan, versetto 43. Hai visto colui che prende come suo Dio il proprio desiderio? Qualunque cosa o chiunque una persona obbedisca e segua è ciò che adora. Pertanto, i musulmani devono supportare la loro dichiarazione verbale di fede con azioni, obbedendo sinceramente ad Allah, l'eccelso, in ogni situazione rispetto a tutte le altre cose. Ciò implica l'uso delle benedizioni che sono state loro concesse in modi graditi ad Allah, l'eccelso, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Chi si comporta in questo modo riceverà pace mentale e successo dal più misericordioso. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetto 163. E il vostro Dio è un solo Dio. Non c'è divinità degna di adorazione se non Lui, il più compassionevole, il più misericordioso. E capitolo 16 An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, sia maschio che femmina, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una buona vita, e certamente daremo loro la loro ricompensa nell'aldilà, secondo le loro migliori azioni. Mentre colui che rifiuta l'unità di Allah, l'esaltato, e invece obbedisce e adora altre cose, sarà privato della misericordia necessaria per ottenere pace mentale e successo in entrambi i mondi, anche se possiede il mondo intero e sperimenta momenti di divertimento e intrattenimento, poiché nessuno può sfuggire al controllo e all'autorità di Allah, l'esaltato. Capitolo 9 At-Toba, versetto 82. Lasciateli dunque ridere un po' e poi piangere molto, come ricompensa per ciò che hanno guadagnato. Capitolo 20 Taga, versetti 124-126. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita depressa, cioè difficile, e noi lo raduneremo, cioè lo resusciteremo cieco nel giorno della resurrezione. Egli dirà: mio Signore, perché mi hai resuscitato cieco mentre una volta che vedevo? Allah dirà: così vi giunsero i nostri segni e li dimenticaste, cioè ignoraste, e così sarete dimenticati in questo giorno. Capitolo 2
Dopo aver discusso la disobbedienza dei figli di Israele e la loro punizione nei versetti precedenti, anche se hanno affermato di essere gli amati di Allah, l'esaltato, chiarisce che lo stesso Dio che ha punito i figli di Israele per la loro disobbedienza, punirà anche qualsiasi altra comunità, come la comunità musulmana, se persiste nella sua disobbedienza, poiché le regole e le tradizioni di Allah, l'esaltato, sono universali per ogni comunità. Capitolo 33, Al-Zab, versetto 62. Questa è la via stabilita da Allah con coloro che sono passati prima, e non troverai alcun cambiamento nella via di Allah. I musulmani devono quindi evitare l'atteggiamento fuorviante di credere di essere superiori alle nazioni precedenti, comportandosi quindi come se le regole di Allah, l'esaltato, non si applicassero a loro, poiché ciò porta a un pio desiderio in Allah, l'esaltato, non a sperare nella sua misericordia. La speranza nella misericordia di Allah, l'esaltato, è sempre legata alla sua sincera obbedienza, per cui ci si sforza di usare le benedizioni che sono state concesse in modi graditi a Lui, come delineato negli insegnamenti islamici, quindi si spera che Allah, l'esaltato, concederà loro misericordia e perdono in entrambi i mondi. Mentre il pio desiderio persiste nella disobbedienza ad Allah, l'esaltato, mentre crede che Allah, l'esaltato, concederà loro misericordia e perdono in entrambi i mondi semplicemente perché affermano verbalmente di essere musulmani. Questa differenza tra speranza e pio desiderio è stata discussa in un hadith trovato in Jamiat Tirmidhi, numero 2459. La tradizione di Allah, l'eccelso, di punire coloro che persistono nella sua disobbedienza non è mai cambiata per nessuna comunità in passato, né cambierà per la nazione musulmana. Pensare diversamente porta solo a pio desiderio e punizione in entrambi i mondi. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 163. Il vostro Dio è un solo Dio. Non c'è divinità degna di adorazione se non Lui, il più compassionevole, il più misericordioso. Questo versetto indica anche che, poiché la ragione per cui è stata creata la creazione è quella di concedere loro misericordia, ottenere questa misericordia è più facile che ottenere la rabbia e l'ira di Allah, l'esaltato. Ciò significa che ogni persona ha la capacità di guadagnarsi la misericordia di Allah, l'esaltato, per ottenere la pace della mente in entrambi i mondi, poiché richiede solo di usare le benedizioni che sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'esaltato, come delineato negli insegnamenti islamici. Allah, l'eccelso, spiega poi alcuni segni nell'universo che indicano chiaramente la sua unicità. Capitolo 2. Al-Baqara, versetti 163-164. Il vostro Dio è un solo Dio. Non c'è divinità degna di adorazione se non Lui, il più compassionevole, il più misericordioso. In verità, nella creazione dei cieli e della terra. Quando si osserva la creazione dei cieli e della terra e gli innumerevoli sistemi perfettamente bilanciati, diventa chiaro che c'è solo uno che ha creato e sostiene l'universo. Ad esempio, la distanza perfetta del Sole dalla Terra è un segno chiaro, poiché la Terra non sarebbe abitabile se il Sole fosse leggermente più vicino o più lontano da essa. Allo stesso modo, la Terra è stata creata in modo tale da creare un'atmosfera equilibrata e pura che consente alla vita di prosperare su di essa. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 164. E l'alternarsi della notte e del giorno. I tempi perfetti dei giorni e delle notti, e le loro diverse lunghezze durante l'anno, consentono alle persone di trarne il massimo beneficio. Se i giorni fossero più lunghi, le persone si esaurirebbero per le lunghe ore. Se le notti fossero più lunghe, le persone non avrebbero abbastanza tempo per guadagnarsi da vivere e altre cose utili, come la conoscenza. Se le notti fossero più corte, le persone non sarebbero in grado di riposare abbastanza per ottenere una salute ottimale. I cambiamenti nella lunghezza del giorno e della notte influenzerebbero anche i raccolti, il che avrebbe un impatto negativo sulla fornitura di persone e animali. Il fatto che i giorni e le notti e altri sistemi equilibrati all'interno dell'universo operino in perfetta armonia indica anche chiaramente l'unità di Allah, l'eccelso, poiché più dei desidererebbero cose diverse, il che porterebbe al caos nell'universo.
Capitolo 21. Anbia, versetto 22. Se in essi, cioè nei cieli e sulla terra, ci fossero stati altri dei oltre ad Allah, entrambi sarebbero stati rovinati. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 164. E le grandi navi che solcano il mare con ciò che è benefico per le persone, e ciò che Allah ha fatto scendere dai cieli come pioggia. Quando si osserva il ciclo dell'acqua perfettamente bilanciato, questo indica chiaramente anche un creatore. L'acqua del mare evapora, sale e poi si condensa per produrre pioggia acida che cade sulle montagne. Queste montagne neutralizzano la pioggia acida in modo che le persone e gli animali possano utilizzarla. Se ci fossero dei cambiamenti in questo sistema perfettamente bilanciato, ciò porterebbe a un disastro per le persone e gli animali sulla terra. Il sale nel mare impedisce alle creature morte nell'oceano di contaminarlo. Se si permettesse all'oceano di contaminarsi, la vita marina non sarebbe possibile e l'impurità degli oceani sopraffarebbe anche la vita sulla terraferma. L'acqua negli oceani e nei mari è stata creata in modo tale che la vita marina possa prosperare al suo interno, mentre le navi pesanti possono navigare sopra di essa. Se la composizione dell'acqua fosse leggermente diversa, si verificherebbe uno squilibrio che farebbe prosperare la vita marina nell'acqua o consentirebbe alle navi di navigare sopra di essa, ma entrambe le cose non sarebbero possibili allo stesso tempo. Ancora oggi, il trasporto via mare è la forma di trasporto merci più comunemente utilizzata in tutto il mondo. Questo perfetto equilibrio è quindi essenziale per la vita sulla Terra. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 164. E ciò che Allah ha fatto scendere dai cieli come pioggia, dando vita alla terra dopo la sua inerzia. Negare la possibilità che gli umani siano resuscitati nel giorno del giudizio è un'affermazione strana, quando ci sono molti esempi di resurrezione che si verificano nel corso dei giorni, dei mesi e degli anni. Ad esempio, Allah, l'Eccelso, usa la pioggia per dare vita a una terra morta e sterile e fa sì che un seme morto germogli vivo per provvedere alla creazione. Allo stesso modo, Allah, l'Eccelso, può e darà vita al seme morto chiamato umano, che è sepolto nella terra, come il seme morto che germoglia alla vita. Il cambiamento delle stagioni mostra chiaramente la resurrezione. Ad esempio, durante l'inverno, le foglie degli alberi muoiono e cadono e l'albero appare senza vita. Ma durante le altre stagioni, le foglie crescono di nuovo e l'albero appare pieno di vita. Il ciclo sonno-veglia di tutte le creature è un altro esempio di resurrezione. Il sonno è la sorella della morte, poiché i sensi del dormiente vengono tagliati. Allah, l'Eccelso, quindi restituisce l'anima di una persona a loro, se sono destinati a vivere, dando così vita alla persona addormentata ancora una volta. Capitolo 39 Az-Zumar, versetto 42. Allah prende le anime al momento della loro morte, e quelle che non muoiono, lei prende durante il loro sonno. Poi trattiene quelle per le quali ha decretato la morte, e libera le altre per un termine specificato. In verità in ciò vi sono segni per un popolo che riflette. Riflettendo su questi e molti altri esempi, appare chiaramente la possibilità della resurrezione finale nel giorno del giudizio. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 164. E disperdendo in essa ogni tipo di creatura che si muove. L'evoluzione è una forma di mutazione, che per sua natura è imperfetta. Ma quando si osservano le innumerevoli specie, si scopre che sono state create in modo perfettamente equilibrato, in modo che possano prosperare nell'ambiente in cui vivono. Ad esempio, il cammello è stato progettato per resistere alle alte temperature e per lunghi periodi di tempo, senza la necessità di bere acqua. Sono perfettamente progettati per la vita nel deserto. Capitolo 88, Al-Shia, versetto 17. Allora non guardano i cammelli, come sono creati. La capra è stata progettata in modo così perfetto che le impurità nel suo corpo sono perfettamente separate dal latte che produce. Qualsiasi miscela dei due renderebbe il latte imbevibile. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 66. E in effetti, per voi nel pascolo del bestiame c'è una lezione.
Vi diamo da bere da ciò che è nel loro ventre, tra escrezione e sangue, latte puro, gradevole ai bevitori. A ogni specie è stata concessa una durata di vita specifica che impedisce a una specie di prevalere sulle altre. Ad esempio, le mosche hanno una durata di vita molto breve, 3-4 settimane, e depongono fino a 500 uova. Se la loro durata di vita fosse più lunga, la popolazione di mosche diventerebbe sproporzionata e le porterebbe a sopraffare tutte le altre specie in questo mondo. Mentre altre creature che hanno una durata di vita molto lunga hanno la capacità di produrre solo pochi discendenti. Di nuovo, questo consente alla loro popolazione di essere moderata. Tutto ciò non può essere un incidente, né il processo di evoluzione può spiegarlo. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 164. E chi il suo controllo dei venti e delle nuvole tra il cielo e la terra. I venti sono essenziali per l'impollinazione eolica, che consente la riproduzione di colture, piante e alberi. In passato, il vento era essenziale per i viaggi via mare, che fino ad oggi sono il principale mezzo di trasporto di merci in tutto il mondo. I venti sono necessari per spostare le nubi di pioggia in luoghi specifici, per fornire acqua alla creazione, qualcosa senza la quale non possono vivere. Un sistema di venti perfettamente bilanciato è osservato all'interno della Terra, poiché una mancanza di venti porterebbe al caos per la creazione e un aumento dei venti porterebbe anche al caos per la creazione. Allo stesso modo, anche la pioggia è perfettamente bilanciata, poiché troppa poca pioggia porta a siccità e carestia, e troppa pioggia porta a inondazioni di massa. Capitolo 23, Al-Mu'minun, versetto 18. E abbiamo fatto scendere la pioggia dal cielo in una quantità misurata e l'abbiamo depositata sulla terra. E in verità siamo in grado di toglierla. Questo sistema perfettamente bilanciato non può essere casuale e mostra chiaramente la mano del Creatore. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 164. In verità, nella creazione dei cieli e della terra, nell'alternarsi della notte e del giorno, nelle grandi navi che solcano il mare con ciò che è benefico per gli uomini, e in ciò che Allah ha fatto scendere dai cieli, come pioggia, dando vita alla terra dopo la sua inerzia, e disperdendo in essa ogni tipo di creatura che si muove, e nel suo governo dei venti e delle nuvole controllate tra il cielo e la terra, sono segni per un popolo che usa la ragione. Chi riflette su tutti questi sistemi perfettamente bilanciati non può logicamente negare l'esistenza di un singolo creatore che ha potere su tutte le cose. Inoltre, quando si osservano questi sistemi perfettamente bilanciati e altri all'interno della creazione dei cieli e della terra, si noterà una cosa importante che non è bilanciata, vale a dire le azioni delle persone. Chi fa il bene non riceve la sua piena ricompensa in questo mondo e chi fa il male non riceve la sua piena punizione, anche se viene punito da un governo. È logico capire che il singolo creatore, Allah, l'Eccelso, che ha bilanciato tutti gli altri sistemi all'interno di questo universo, un giorno bilancerà anche le azioni delle persone, la cosa più sbilanciata in questo mondo. Affinché questo bilanciamento delle azioni avvenga, le azioni delle persone devono prima giungere alla fine. Questo è il giorno del giudizio, quando le azioni delle persone saranno giudicate ed equilibrate per sempre. Ma coloro che hanno già deciso di usare le benedizioni che sono state loro concesse secondo i propri desideri e di vivere secondo un codice di condotta che si adatta ai propri desideri o al desiderio degli altri, non apprezzeranno né saranno influenzati dai segni nell'universo che indicano chiaramente l'unicità di Allah, l'esaltato, l'importanza di obbedirgli sinceramente e l'inevitabile giorno del giudizio. Capitolo 2. Al-Baqara, versetti 164-165. Sono segni per un popolo che usa la ragione. E tuttavia, tra la gente ci sono coloro che prendono altri, oltre ad Allah, come uguali a Lui. Li amano come dovrebbero amare Allah. Quando non si presta attenzione ai segni nell'universo e a quelli discussi negli insegnamenti islamici, allora inevitabilmente obbediranno e adoreranno cose oltre ad Allah, l'Eccelso, come i propri desideri, i social media, la moda, la cultura e le persone.
Ciò li porterà a fare un uso improprio delle benedizioni che sono state loro concesse, il che porta solo a miseria, stress e problemi in entrambi i mondi, anche se possiedono il mondo intero e vivono momenti di divertimento e intrattenimento. Capitolo 9. Atoba, versetto 82. Lasciateli dunque ridere un po' e poi piangere molto, come ricompensa per ciò che hanno guadagnato. Capitolo 20 Tava, versetti 124-126. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita depressa, cioè difficile, e noi lo raduneremo, cioè lo resusciteremo cieco nel giorno della resurrezione. Egli dirà: mio Signore, perché mi hai resuscitato cieco mentre una volta che vedevo? Allah dirà: così vi giunsero i nostri segni e li dimenticaste, cioè ignoraste, e così sarete dimenticati in questo giorno. Solo coloro che attualizzano la loro fede, prestando attenzione ai segni nell'universo che indicano l'importanza di obbedire sinceramente ad Allah, l'Eccelso, lo faranno. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 165. Ma coloro che credono sono più forti nell'amore per Allah. Si sforzeranno di dimostrare la loro fede attraverso le azioni, il che implica l'uso delle benedizioni che sono state loro concesse in modi graditi a Lui, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Si comportano in questo modo anche quando i loro desideri sono contraddetti dagli insegnamenti islamici, poiché sanno che fare questo è meglio per loro. Si comportano come il paziente saggio che accetta e agisce in base al consiglio medico del proprio medico, sapendo che è meglio per loro, nonostante il fatto che siano stati prescritti loro farmaci amari e un rigido piano dietetico. Di conseguenza, verrà loro concessa la pace della mente e il successo in entrambi i mondi, anche se non possiedono molte cose, come la ricchezza. Capitolo 16. An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, sia maschio che femmina, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una buona vita, e certamente daremo loro la loro ricompensa nell'aldilà, secondo le loro migliori azioni. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 165. E tuttavia, tra la gente ci sono coloro che prendono altri come uguali, e a lui oltre ad Allah. Li amano come dovrebbero amare Allah. Ma coloro che credono sono più forti nell'amore per Allah. Le persone del libro presero i loro studiosi come signori, obbedendo loro senza fare domande e prendendo le loro opinioni come parole e comandi di Allah, l'esaltato. Capitolo 9, Atoba, versetto 31. Essi, la gente del libro, hanno preso i loro studiosi e monaci come signori oltre ad Allah. Purtroppo, questo accade spesso tra i musulmani che seguono e imitano ciecamente i loro insegnanti spirituali e gli esercizi spirituali che ordinano invece di aderire alla via comandata da Allah, l'esaltato, la via del Sacro Corano e le tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 31. Dica al profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Se amate Allah, allora seguitemi, e così Allah vi amerà e vi perdonerà i vostri peccati. Un musulmano deve evitare di comportarsi come bestiame e invece usare il buon senso che gli è stato concesso per studiare e apprendere gli insegnamenti delle due fonti di guida, il Sacro Corano e le tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, invece di seguire ciecamente persone che sembrano giuste. In verità, più si seguono e si obbedisce ad altre fonti di conoscenza religiosa, meno si seguiranno e si obbedirà alle due fonti di guida, il che a sua volta porta a una cattiva guida. Questo è il motivo per cui il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha avvertito in un hadith trovato in Sanan Abu Doad, numero 4606, che qualsiasi questione che non sia radicata nelle due fonti di guida sarà respinta da Allah, l'esaltato. Allah, l'Eccelso, poi avverte coloro che gli disobbediscono, abusando delle benedizioni che sono state loro concesse, che non saranno mai in grado di sfuggire alle conseguenze delle loro azioni in questo mondo o nell'altro, poiché Allah, l'Eccelso, controlla tutte le cose, incluso il loro cuore spirituale, la dimora della pace della mente. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 165.
E se solo coloro che hanno sbagliato considerassero che, quando vedranno la punizione, saranno certi che tutto il potere appartiene ad Allah e che Allah è severo nella punizione. Come detto in precedenza, questa punizione inizierà in questo mondo, dove le stesse cose mondane che si possiedono diventano una fonte di stress, miseria e problemi per loro. Passeranno da uno stress all'altro e condurranno una vita oscura e costretta, anche se vivranno momenti di divertimento e intrattenimento. Capitolo 9, At-Toba, versetto 82. Lasciateli dunque ridere un po' e poi piangere molto, come ricompensa per ciò che hanno guadagnato. A causa della loro negligenza, non saranno in grado di collegare la ragione della loro depressione e miseria con la loro disobbedienza ad Allah, l'Eccelso. Di conseguenza, daranno la colpa alle cose sbagliate nelle loro vite, come i pochi buoni amici e parenti che possiedono. Ciò li porterà a rimuovere questi buoni elementi dalle loro vite, il che a sua volta porta solo a più miseria e stress per loro. E ciò che li attende nell'aldilà è ancora più amaro e disastroso. Capitolo 20 Taga, versetti 124-126. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita depressa, cioè difficile, e noi lo raduneremo, cioè lo resusciteremo cieco nel giorno della resurrezione. Egli dirà: mio Signore, perché mi hai resuscitato cieco mentre una volta che vedevo? Allah dirà: così vi giunsero i nostri segni e li dimenticaste, cioè ignoraste, e così sarete dimenticati in questo giorno. E capitolo 2, Al-Baqarah, versetto 165. E se solo coloro che hanno sbagliato considerassero che, quando vedranno la punizione, saranno certi che tutto il potere appartiene ad Allah e che Allah è severo nella punizione. Nell'aldilà, la loro punizione, lo stress e l'angoscia li spingeranno a dare la colpa a coloro che li hanno fuorviati in questo mondo, coloro che hanno preso come modelli e a cui hanno obbedito in tutte le situazioni. Ma questo non sarà accettato da loro e non saranno in grado di scaricare la colpa sugli altri, poiché ogni persona è responsabile delle proprie azioni. Infatti, persino il diavolo annuncerà questa verità nel giorno del giudizio, distruggendo così le speranze dei malfattori di sfuggire alle conseguenze delle proprie azioni incolpandolo. Capitolo 14 Ibrahim, versetto 22. E Satana dirà quando la questione sarà conclusa: in verità, Allah vi aveva promesso la promessa della verità. E io ve l'ho promessa, ma vi ho tradito. Ma non avevo autorità su di voi, se non quella di invitarvi, e voi mi avete risposto. Quindi non biasimate me, ma biasimate voi stessi. Il loro stress e la loro angoscia non faranno che aumentare quando osserveranno come coloro che li hanno sostenuti nei loro modi sbagliati durante le loro vite sulla terra, amici e parenti, si dissocieranno da loro poiché non vorranno condividere la loro punizione. Capitolo 2, Al-Baqarah, versetto 166. E dovrebbero considerare che, quando coloro che sono stati seguiti si dissociano da coloro che li hanno seguiti, e tutti vedono la punizione, e vengono tagliati fuori da loro i legami di relazione. Solo coloro che accompagnano brave persone in questo mondo trarranno beneficio dalla loro compagnia in entrambi i mondi. Le persone che li incoraggiano a obbedire sinceramente ad Allah, l'Eccelso, usando le benedizioni che sono state loro concesse in modi graditi a Lui, come delineato negli insegnamenti islamici. Capitolo 43 Az-Zukhruf, versetto 67. Quel giorno gli amici intimi saranno nemici gli uni degli altri, eccetto i giusti. Gli unici legami che rimarranno saldi e conteranno a proprio favore nel giorno del giudizio sono i legami forgiati nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, che siano con brave persone, con il Sacro Corano o con buone azioni. Bisogna quindi concentrarsi nel forgiare legami in modi graditi ad Allah, l'Eccelso, in modo da ottenere pace mentale e successo in entrambi i mondi. Capitolo 5, Al-Maidah, versetti 15-16. Vi è giunta da Allah una luce e un libro chiaro, con il quale Allah guida coloro che perseguono il suo piacere verso le vie della pace e li fa uscire dalle tenebre verso la luce con il suo permesso e li guida verso una retta via.
Ma coloro che scelgono la via della deviazione e obbediscono e adorano altri che Allah, l'Eccelso, alla fine affronteranno l'inevitabile giorno del giudizio, quando non verrà loro concessa una seconda possibilità di riformare il loro comportamento. Saranno lasciati con rimpianti che non li aiuteranno minimamente. Infatti, i loro rimpianti non faranno che aumentare la loro angoscia e il loro stress. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 167. Coloro che seguirono diranno: se solo avessimo un altro turno nella vita mondana, così potremmo dissociarci da loro come loro si sono dissociati da noi. Così Allah mostrerà loro le loro azioni come rimpianti su di loro. E non usciranno mai dal fuoco. I musulmani devono quindi cogliere le innumerevoli opportunità di riformare il loro comportamento in questo mondo prima che il loro tempo finisca. Devono sforzarsi di utilizzare tutto il loro tempo e le loro risorse in modo da dedicarli in modi graditi ad Allah, l'Eccelso, ed evitare di obbedire e adorare tutte le altre cose, come i social media, le persone, la moda, la cultura e i propri desideri, in modo da ottenere pace mentale e successo in entrambi i mondi e sfuggire a una vita oscura e costretta in questo mondo e all'inimmaginabile punizione e rimpianto dell'aldilà. Oltre 500 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.